Chiusura e rialzo per la borsa di Milano. Il Fuzzimib avanza dello 0,55% mentre l'all share segna più 0,56%. Spread BTP Bund in area 166 punti base. Brilla sul listino Monte dei Paschi di Siena più 7,16%. La Popolare di Milano più 3,08%, Mediobanca più 2,44% e UbiBanca più 2,43%. Il rosso Saipem meno 1,34%. Eni meno 0,69%. Telecom Italia meno 0,33% e Salvatore Ferragamo meno 0,22%. Tra le europee la migliore è Francoforte più 0,4%. Parigi lascia sul terreno lo 0,24% e Londra lo 0,39%. L'Ibex di Madrid porta a casa lo 0,6%.